Il vento conosce il mio nome, di Isabella Allende per Feltrinelli. Gli Adler, Vienna, novembre-dicembre 1938. Nell'aria c'era un presentimento di sventura. Fin dal mattino presto, un vento di incertezza spazzava le strade, fischiando tra gli edifici, infilandosi dalle fessure di porte e finestre. «È l'inverno che arriva», mormorò Rudolf Adler per farsi coraggio, ma il suo tempo e la stagione non bastavano a spiegare il peso sul petto che sentiva ormai da diversi mesi.